Trovato il pianeta Trovato Orbita intorno a una stella di sequenza principale Sarà un emarginato Un mostro Lo uccideranno Come? Sarà un dio per loro E se la nave non ci arrivasse? Morirà laggiù Da solo Non posso farlo Credevo di farcela ma Lara Krypton è spacciato ormai È la sua unica chance L'unica speranza per la nostra gente Che cosa c'è a Kilex? Cinque navi da combattimento in arrivo da Est Scannerizzano la cittadella e valutano le difese Carico il codice Aspetta Lara Ancora per un momento Non lo vedremo mai camminare Non lo sentiremo dire i nostri nomi Ma laggiù Tra tante stelle Lui viverà Non lo sentiremo dire i nostri nomi Non lo sentiremo dire i nostri nomi Non lo sentiremo dire i nostri nomi Di solis Non lo sentiremo dire i nostri nomi Se è la sua unica di matto Addio figlio mio Porti con te sogni speranze Vederti lì davanti a me diventato adulto Se solo Lara potesse vederti Chi sei? Sono tuo padre Kal O almeno la sua ombra La sua coscienza Il mio nome Era Jorel E Kal? E il mio nome? Kal El Esatto Ho così tante domande Da dove vengo e perché? Mi avete mandato qui Ho così tante domande Ho così tante domande